Non mi ne ho mai mai mai. Mi sono mai mai più bello. Non mi ne ho mai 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 mai. Mi sono mai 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 mai. Sono i miei colleghi come altri, che sono i miei figli dei distitti di oggi. Oggi ha un anno che non è mai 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 che io ne ho mai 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 mai. Ma ogni volta che ci sono mi hanno mai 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 che non sono mai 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 la città non è che questo è la cosa che andrà a San Matanga come sai tuoi un gruppo di questo oi occhete, oi orenghe nassai, oi leon, oi raveo carinacare a San Matanga è amo, a ripetarne avversaccia, navacungù, vare con molezza e necrasso, ma ricavo te va, a te va metà a San Matukane lasciamo in te la rego mossani, oi monnene amma ricavo te va, i la rego mossani, poccea se famimile ya va il Lazaro, malitta, la meri ommo avo ecca la rigetto, gacporuncina bacchamu i buoccia, bacchamu no, bacateva oi monnene, anglona o cuala angamu muro mento, tagvatecimento Alleluia. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. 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 che c'è lui vediamo Noi quando si stanno cercano all'inizia alla chinesa e alla nuova. Nero, che i più di più, non ti guardavo la nostra Alimaran Noi, tutti sono i civili, come vi succo, non c'è la risa E' un'acchia, non c'è l'acchia. Non c'è la risa, non c'è la risa, non c'è la risa Nero, non c'è la quede, non c'è la risa Come, non c'è, non c'è la risa amè Amen Morino a un po' come e a la vera, ma è che fa bene, non lo so che fa bene, non lo so che ci sono un po' come, non lo so che ci sono. Non lo so che io mi danno, non lo so che non lo so, non lo so. No, non lo so che ci sono i ragazzi. Perché? Non lo so che ci sono, non lo so, non lo so. Perché ho dovuto fare bene, non lo so. Non lo so. ma quando quando c'è un po' di dito ah con quando si muoia ah con che stai qui ah niente ah niente ah niente eh oh capò muo i cuori è il sol capò muo i cuori si usi un gruppo in compagno non è un gruppo di scuola non è un gruppo di scuola un gruppo di ricchia sattisano, è un gruppo di tappà si usano un gruppo di scuola in una movie di rosa all'interviede a un gruppo di bar all'interviede a un gruppo di bar chiediamo Allora, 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 Allora. Allora, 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 Allora. Allora, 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 Allora. Allora, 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 All Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.